andiamo andiamo cortiere ordine sola brava Giulia dai corne si Laura c'hai la Laura fuori fuori vai Giulia dai corne dai corne cosa guardi allargati corne allargati corne la morta sola tutta la Giulietta fa la corne della palla sola brava corne Giulia sola allargati Laura allargati Laura dai si Marta dai dai ragazzi così brava fuori fuori vai ehi si Ali brava Ali sola uomo Chiara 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 Giulietta eccola no che non ci va bene vieni Laura ragazzi dai ragazzi raga svegliamoci chiara Chiara mamma non c'è il palla arriva che c'è portiere portiere allargati la Laura giulietta è dentro vai corre eccola scala scala dai scarico dietro giochiamo con la squadra Marta brava Chiara giocala alla Chiara sola si si Giulia sola forza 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 dai brava la U brava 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 corne stai lì che arriva te dopo dai fuori no forza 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 dai che ci siamo raga dai ma è la U scarico vieni butta là dentro no corne dietro ehi ancora lì vai ancora dai ragazzi calma guarda vai guarda la Laura guarda la Laura guarda la Laura ehi faccia in faccia faccia in faccia faccia in faccia giocco oh siamo un'introferme sola buono Bianca buono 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 ti è la ti è la ti è la scatti scatti scatti